Caro papà, caro papà, anche se oggi non troppo si può festeggiare, un giorno così non si può trascurare. Tu sei speciale, un forte abbraccio, non virtuale, ti voglio dare. Grazie mille ti vorrei dire, perché mi ami da morire. Anche io tutto il mio amore a te voglio donare, che sei papà, che tutti i bambini vorrebbero sognare. Auguri a tutti papà!